buonasera mi chiamo giovanni roma sono molto lieto di essere anche questo anno al poetry village poesia nella natura nei luoghi amati dalle persone dal mio libro in principio un bacio nel sole leggerò il tuo sorriso è una grande sfida raccontare un sorriso di inarrivabile bellezza comincia dipingerò il tuo sorriso abita nel verde degli occhi riposa nella pace della notte di giorno vola oppure balla l'ho visto anche nuotare ha preso in prestito la bellezza del mondo o forse il contrario così alla luce del sole la freschezza dell'acqua la gioia della primavera ma anche la forza del mare la vastità del cielo e l'ironia degli uomini quando riescono a essere ironici il tuo sorriso bianco come denti rosso come labbra smeraldo come occhi i tuoi occhi il tuo sorriso veloce come un lampo spontaneo come un bimbo semplice buffo perché è semplice buffo il tuo sorriso magnifico quando corre sorprendente quando parla inebriante quando bacia ai tuoi baci il tuo sorriso piantato al centro della creazione seduto sullo sgabbello del mio cuore il tuo sorriso che con la sua anima profonda console il mondo e che è un miracolo tanto grande perché è così piccolo il tuo sorriso lanciato alle stelle perché da lì che viene il tuo sorriso che pur sempre è solo un sorriso e lo so perché quando proprio stento a crederlo ricordo che tanti me l'hanno assicurato e il sorriso di mia figlia caro grazie